del nome, numero singolare e plurale. Prendiamo una parola gatto, distinguiamo gatta, radice, parte invariabile del discorso, che racchiude il significato della parola, e la desinenza o, che è la parte variabile del discorso, che ci indica il genere e il numero. Prendiamo in considerazione il numero singolare e plurale. Numero singolare casa, plurale case. I nomi si suddividono per numero in variabili, invariabili, difettivi, sovrabbondanti. Variabili. Il singolare si modifica in plurale cambiando la desinenza. Borsa, borse. A, E. Casi particolari. Uovo. Plurale uova. Diventa femminile. Uomo, uomini. Barca, barche. Faccia, facce. Farmacia, farmacie. Fuoco, fuochi. Albergo, alberghi, psicologo, psicologi, figli, figlio, figli, leggio, leggii. Poi ci sono i difettivi che hanno soltanto il singolare, quindi non hanno il plurale, ad esempio latte, negli alimenti, in alcuni alimenti non esiste il plurale, morbillo, nelle malattie, bronzo, nei metalli, aprile, nei mesi e nelle festività, bestiame, nomi collettivi, equatore, elementi unici, dove non ci sono altri nomi di questo tipo. Poi ci sono i difettivi per i quali esiste il plurale ma difettano del singolare. Occhiali, non esiste il plurale. Stoviglie, non esiste il plurale. Quindi in questo caso abbiamo degli oggetti formati da parti uguali o pluralità di oggetti o di azioni. Poi ci sono i sovrabbondanti, per cui hanno singolare ma due forme di plurale con diverso significato. Ad esempio, braccio, singolare, plurale bracci della bilancia, braccia. Corno, corni, strumento musicale, corna degli animali. Muro, muri, mura della città. Altri esempi, ciglio, cigli, ciglia, dito, diti, dita, filo, fili, fila, gesto, gesti, gesta, grido, gridi, grida, labbro, labbri, labbra, membro, membri, membra, ossa, ossi, osse, fondamento, fondamenti, fondamenta. Poi ci sono alcuni nomi che sono sovrabbondanti nel singolare, cioè hanno due singolari e un valore plurale. Mantengono il genere dello stesso significato. Ad esempio, forestiero, forestiere, plurale forestieri, destriero, destriere, plurale destrieri, scudiero, scudiere, plurale scudieri, nocchiero, nocchiere, plurale nocchieri. Poi ci sono i sovrabbondanti per cui si hanno due forme di singolare, ad esempio il frutto, la frutta. E due forme di plurale, i frutti, le frutta. In questo caso cambiano significato passando dal genere maschile al genere femminile, dal singolare al plurale. Poi abbiamo l'orecchio o l'orecchia di un libro. Cambiano significato al plurale. Ad esempio, gli orecchi, che è plurale di orecchio, le orecchie. Plurale di orecchie.